Gianluca Posocco, un commento su questo esito e che cosa avete sbagliato secondo lei? Ma non abbiamo sbagliato nulla, secondo me abbiamo dato il massimo, una squadra fantastica che ha corso, ha dato il massimo, in poco tempo è riuscita veramente a farsi conoscere in città, è arrivata al ballottaggio quando un Lega più Fratelli d'Italia in città erano al 44% delle europee. E poi ieri ho visto che quando l'affluenza era così bassa non ci sarebbe stato niente da fare, perché quando l'affluenza è bassa mediamente gli elettori di sinistra vanno sempre a votare e gli altri elettori non ci vanno. Quindi sapevamo che sarebbe andata così. Per quanto riguarda la gestione della campagna elettorale, secondo lei la sua sfidante, ora sindaco di Vittorio Veneto, l'ha gestita in che maniera? C'è qualcosa magari da prendere spunto per la prossima volta? Ma no, ma lei veniva dal vantaggio sempre di essere all'opposizione, quando sei all'opposizione è sempre tutto più facile. E noi abbiamo peccato in qualche settore a Vittorio Veneto, specialmente sui lavori pubblici, non facendo partire lavori già finanziati per milioni di euro, ed ha giocato facile, proponendo un cambiamento che in realtà cambiamento non è, perché si ripropone l'amministrazione Tonon fondamentalmente con qualche innesto. Però sono stati bravi a dire alla gente che sarebbe successo questo e va bene, fa parte della campagna elettorale. Noi abbiamo cercato di fare una campagna elettorale estremamente corretta sui programmi, proponendoci, e ci siamo comprati. È sempre stata una campagna corretta dal nostro punto di vista, quindi è andata così e va bene così. Mirella Bagliana prima sosteneva che forse lei ha pagato un po' lo scotto dell'ultima amministrazione. Lei concorda con questa affermazione e adesso che tipo di opposizione sarà la vostra? Ma certo, concordo per via di qualcosa in cui abbiamo peccato. Abbiamo fatto tantissime cose che si troverà lei adesso, quindi aver pagato soprattutto i debiti, non aver più cause legali pendenti, e questo faciliterà il lavoro. L'opposizione sarà estremamente costruttiva, no? Non siamo quelli che rompono le scatole a prescindere, ci mancherebbe altro. E quindi saremo là in consiglio comunale, controlleremo, vigileremo. Certo è che va bene perché i derivati non li ha più da pagare, un bilancio molto sano, lavori già finanziati, quindi se non si mettono a fare guerre interne, diciamo, che sono sempre quelle che rovinano un'amministrazione, avrà 5 anni veramente in cui potrà far partire tanti lavori. Posocco, non ce l'abbiamo